ciao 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 oggi è la giornata dei vaffanculo allora vorrei mandare a fanculo per primo chi si permette di dare dei giudizi su quello che faccio senza che io gli chieda ma cosa ne pensi la seconda cosa per cui voglio mandare a fanculo e chi da dei consigli non richiesti infilate velena la terza cosa per cui voglio mandare a fanculo qualcuno e chi ti fa fare un colloquio di lavoro dopo averti fatto aspettare dei mesi per poi dirti che non vogliono assumere nessuno e hanno cambiato idea però nel futuro ci saranno molte possibilità per te vai a fanculo vai a fanculo caro a fanculo proprio diretto il quarto motivo per cui voglio mandare a fanculo sono tutti quei delitti che vengono contro le donne quello c'è proprio un vaffanculo ogni giorno proprio mi sveglio e mando a fanculo proprio il quinto motivo per cui voglio mandare qualcuno a fanculo sono gli eter gli eter che mi scrivono queste stronzate sul mio aspetto sì io sono brutta e me ne sbatto i coglioni e vi mando anche a fanculo il sesto motivo per cui voglio mandare a qualcuno a fanculo sono quegli stronzi che vogliono un capro espiatorio perché non sanno risolvere i loro problemi e quindi hanno un capro espiatorio andatevene a fanculo bulli di merda il settimo motivo per cui voglio mandare a fanculo qualcuno è perché oggi sono terribilmente nervosa e tutti mi vengono a cagare il cazzo l'ottavo motivo per cui voglio mandare qualcuno a fanculo è perché non riesco a contare fino a dieci probabilmente ho dimenticato dei numeri quindi qualcuno mi verrà a rompericco di lui il nono motivo per cui voglio mandare qualcuno a fanculo è perché porca troia sembra che ho i capelli neri e invece mi ero tinti di rosso e la tinta è andata a fanculo il decimo motivo per cui voglio mandare qualcuno a fanculo è che mi sono rotti i coglioni della disoccupazione e mi sono scagata alla minchia del fatto che nessuno mi voglia assumere dopo milioni di curriculum isvediti andate a bene a fanculo un bacio e spero che questa cosa diventi virale